Benvenuti al nuovo appuntamento con l'agenda di Sardinian Life, la rubrica con i consigli su come e dove passare il vostro tempo libero in Sardegna. Vediamo alcuni degli eventi più importanti che ci attendono il prossimo weekend. Partiamo con l'Ardia di Sedilo il 6 e 7 luglio, la corsa a cavallo in onore di San Costantino che ogni anno si ripete la sera del 6 luglio e la mattina del 7 tra storia e antiche tradizioni. Per saperne di più possiamo cliccare sull'evento postato sulla pagina Sardia. Dal 6 all'8 luglio a Olbia Fiera Country, una 3 giorni di grande festa all'insegna della musica country, sfide al toro meccanico e poi ancora street food, stand e l'immancabile villaggio indiano. Possiamo trovare tutte le informazioni sulla pagina Facebook della Fiera Country. A Nebida, sabato 7 luglio, Sagra delle Cozze. L'appuntamento con gli squisiti mitili è in piazza Santa Barbara a partire dalle ore 20, poi animazioni, balli e karaoke. Possiamo cercare le info utili sulla pagina Comitato Festeggiamenti Santa Barbara. Sagra della carne di capra Baunei il 7 luglio. In località Golgo, nello spiazzo di fronte alla chiesa San Pietro, l'associazione degli allevatori locali organizza una cena a base di carne di capra. A seguire musica e balli sardi. Il 7 e l'8 luglio a San Veromilis è tempo di strade di birra. 11 micro birrifici con oltre 50 etichette di birra artigianale trasformeranno il lungomare di Puzzuidu nel più grande pub in riva al mare della Sardegna. Un'anticipazione delle birre presenti la possiamo trovare sulla pagina Facebook di Strade di Birra. A Musei il 7 luglio Sagra della Pecora. Si parte alle 18 con l'apertura del Museo dell'Agricoltura, poi la cena di pietanze tipiche a base di pecora e la serata di musica dal vivo. Sulla pagina Facebook della Proloco di Musei possiamo scaricare il programma della serata. Vi ricordo che tutti gli appuntamenti sono online sulla pagina Facebook di Sardinian Life. Se invece volete segnalare o promuovere il vostro evento in questa agenda, inviate una mail a info@sardinianlife.it.